Pronto? Pronto? Enter? Chi parla? Sono Lowey! Che cosa vuoi? Voglio che... sali subito su un taxi e vieni da me! Sono distrutta! Ho ballato così tanto che ho i piedi a pezzi! Ti devo lasciare, ciao! Fanculo! È una vita di merda! E devi pure morire! E io ti raddoppio l'affitto, desta di cazzo! E io ti faccio due assegni scoperti, struso! Abbassate questo cazzo di volume! Non voglio ripeterlo l'ultima volta! Abbassate questo cazzo di volume! Un processo di volume! Diolissima cosa non ho corerto? Dimmi nel wiem��고 che esso! Mi stava rotto Altea! Ma che cazzo dite? Cosa dite? Parlate la mia lingua, non mi capisco! Funzionava bene prima che la rompiste! Noi fallo, fallo! Manchino diズmiti che te chi sei? Non mi sıkasca! No sto cos'è, mi fai vadра! Ma fallo! No sembrando crochet! Cosa c'è? Cosa c'è?